Soltiamo un po' 1-2 1-2 Metti il gel 1-2 Metti il gel Il calcio destro 1-2 Metti il gel Il calcio destro 1-2 1-2 1-2 Metti il gel 1-2 Metti il gel 1-2 2 pugni e calcio sinistro 1-2 2 pugni e calcio sinistro Massi due pugni e calcio sinistro Dai, avvicinati Lo prende in faccia quello Destro gancio nero Destro gancio nero Destro gancio nero Dai Attacca, devi attaccare tu Ecco, sei di lato Destro gancio nero Prova Finito il tempo Vai ora E poi la mano in su Jeb e kick destro Hai kick destro Alto 3-2 1-2 1-2 1-2 1-2 Sì Devi lavorare di più con le braccia Massimo Sì Vado a fare Sì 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 Amici di piano Metti il jab E metti il calcio destro Qua Non hai kick qua Jab e calcio destro Massimo Jab e calcio destro Ok Glielo fai Ok